Il 5. Le cinque dita che formano una mano. Cinque lettere che stanno in una mano come pugno. Presa. Piuma no. Il cane da piuma sì. Quentin mon amour. Il 5 che non do come saluto, perché si saluta con una stretta di mano. Le cinque punte della stella. Il 5 di Paolo Roberto Falcao che idolatravo da bambino. Figlio di Hermes e Afrodite. Ma ancor di più, il 5 di tale Lino Cerrochi capitano maschio del mio teramo che non c'è più. Franco EG5. La S del primo striscione che sembrava un 5. Lev Zeppelin 5 che non esiste. Lo stesso vale per Scott Walker. Lo 05 d'Arezzo, 105 su pergamino appreviato. Il 105 che passa ancora sotto casa di mia nonna a Roma. Non per la rivoluzione, e che se non stai attento ti porta a cento celle. Fifth Dimension dei Birds. Cinque lettere come Shiva. Un frontale in un lontano 5 dicembre con i Tolkienettes nell'autoradio. Verga. Cinque lettere e cinque figli di Bastianazzo. I Sensi. Le cinque monete d'oro che mangia fuoco donò al mio amato Pinocchio. Una tanica. La quintessenza che ancora devo capire. La quinta sinfonia. Zio Quinto, quello che mi si assomiglia di più. Anacronistico quanto me. I cinque gelati che Gaetano Bresci si mangia nell'aspettare il passaggio del re Umberto I di Savoia. King Kong Five. E' poca roba per certi aspetti. Equivale a una zona UEFA che faticosamente e meravigliosamente riesci a raggiungere. Andando oltre le tue possibilità da squadra provinciale che sei. Ha un valore minimo nella primiera scopa. E raramente entra in gioco. Che però, quando meno te l'aspetti, quel cinque può dire la sua. Un fatidico temporale di un 5 giugno. Anche questo lontano. Five to one. Il cinque è nel mezzo dei numeri. I cinque minuti di Maurizio Orceri. Decalogo cinque. Fante cinque lettere. Non quello a cavallo. Ma l'abruzzese di Denver. A parte gli appellimenti e rimandi. Il cinque, da qualche mese a sta parte, per me rappresenta un nuovo inizio. E non riguarda nomi, città, cose, nascite o scudetti. Ho iniziato a volermi bene. Tutto qui. Datevi un'opportunità. Una seconda data di nascita.